Noi siamo molto contenti perché siamo come a casa nostra e vogliamo ringraziare. A parlare è Bayram Descu, uno dei componenti della comunità kosovaro-albanese di Quinto di Treviso. Assieme ad altri connazionali, una ventina fra artigiani e piccoli imprenditori, si è fatto promotore di una raccolta fondi a favore del comune per far fronte all'emergenza da Covid-19. Motore del gesto un sentimento di reciprocità tra Veneto e Kosovo che ha origini lontane. 1999 era guerra in Kosovo e un gruppo, una decina di medici che sono andati direttamente dal Veneto qua, hanno aiutato gente che erano in guerra. Immigrati da una ventina d'anni, la loro casa oggi è stabilmente qui, il lavoro, la famiglia, la comunità, un'integrazione raccontata dai fatti. La statua di Madre Teresa di Calcutta, ad esempio, lungo la Noalese, è opera loro, donata 2 anni fa alla città di Quinto. Quando è scoppiata l'epidemia, Imer, titolare di una pizzeria, ha offerto le pizze ai volontari della protezione civile. Bekim Bessimi, invece, è un'azienda edile e di restauro della palladiana Villa Emo porta anche il suo nome. E siamo tanti imprenditori kosovari albanesi che siamo sentiti in dovere di fare questo gesto, si è data questa opportunità e siamo stati pronti. Magari abbiamo fatto poco, però quello che abbiamo potuto abbiamo fatto. La comunità kosovaro-albanese a Quinto oramai ha dimostrato di essere integrata e fare parte di tutto il sistema Quinto di Treviso, e quando è partita l'epidemia e quindi ci siamo mossi con i volontari e quant'altro, loro sono sempre stati pronti a dire ci siamo, se volete vi diamo una mano. 12.000 euro la somma raccolta e consegnata idealmente stamattina nelle mani del sindaco Stefania Sartori. Soldi che andranno alle famiglie più bisognose dopo che i 60.000 euro in buoni spesa erogati dal governo sono già stati esauriti. Quindi adesso saremo molto in difficoltà nell'aiutare le prossime famiglie che verranno a chiederci aiuto, e quindi con queste donazioni potremo fare ancora qualcosa per le nostre famiglie appunto in difficoltà.